Carle, Cavallino Treporti, Chioggia, Clea, Jesolo e San Michele al Tagliamento. Sono i comuni del litorale veneziano che hanno riportato i danni più pesanti dalle mareggiate dei giorni scorsi. Si parla di 20 milioni di euro. Tonnellate di detriti e rifiuti, anche speciali, smaltiti a costi elevati, che si sono depositati lungo le spiagge. Spiagge che subiscono in maniera sempre più pesante anche l'erosione, e questo forse è l'elemento che preoccupa di più i sindaci interessati. Abbiamo avuto danni ad alcune attività economiche, che sono i chioschi che sono situati sulla spiaggia, ma credo che i danni maggiori si siano avuti proprio sull'arenile, quindi sul sistema anche di protezione, le dune e così via. Da stime un po' così allargate, poco prudenti, il danno potrebbe ammontare a qualche milione di euro, siamo nell'ordine di 2 milioni, 2 milioni e mezzo di euro, però il dato non ha avuto ancora conferma. L'obiettivo è quello di presentare un documento comune, forse già nell'incontro previsto per venerdì prossimo in Regione sulle concessioni demaniali, per capire chi siano i soggetti competenti e quali risorse impiegare nella prevenzione. Non ci può essere qualcuno che ha, come posso dire, la proprietà del demanio marittimo, qualcun altro che vigila sul demanio marittimo, qualcun altro che lo gestisce, altri ancora che incassano i canoni, altri ancora che rilasciano le concessioni e chi poi provvede alla manutenzione. A fare più paura è il fenomeno dell'erosione, con chilometri di spiagge ormai devastati dalla continua diminuzione della sabbia, specie per chi si trova a ridosso dei fiumi. In realtà le mareggiate sono state quasi 3, perché è così è. Ma sono andate male purtroppo, nel senso che noi forse paghiamo più degli altri la vicinanza di un grande fiume alpino che è il Tagliamento, e con quella sua irruenza continua a erodere alla sua foce tutta la spiaggia a est di Bibione. Abbiamo calcolato, senza contare quest'ultima mareggiata, circa 100.000 euro di interventi solo di pulizia, senza contare quest'ultima, ripeto.